Te come hai bagnato? Sì. Ale? Lei in questa e non è full rain, non succede niente. Ok. E l'altra soprattutto slip, l'altra si deve resistere. La moto quella tutto il mondo lavora lì. Se io adesso vado lì, parto dal filet, parto ultimo, no? La grilla senza long up, Ti schieri ultimo. ma senza... Sì. Se lui adesso vuole partire dal box con la moto slick, si becca retro, no, senza entrare con questa, partire da là, questa tirarla fuori. È sicuro, parto ultimo e basta. Se lui parte da là, quindi Come se non hai fatto il... esatto, si schiera ultimo, giusto? Quando mancano 3 minuti così andiamo. Ma quando mancano 3 minuti il cane si va, per Romeo andiamo. Poi ma devi dire te che cambia per rossa. Ok. The Marquez team were not expecting a ride through. They were perhaps expecting just to start from pit lane or from the back of the grid. No, the rule is that changing tyres in that way, you take your original grid position after the warm-up and you serve a ride through in the race. So they're risking a ride through. In the way it occurred with so many bikes and such a confusion to get bikes and people on and off the grid, I called a new start and they were very lucky to get away with that.